Una mamma e un figlio. Tu sei tutto ciò che posseggo, il mio tesoro più grande, la mia unica ragione di vita. Abbiamo lottato per stare insieme, tu più di me. Quante volte hai dovuto morire per ritornare a vivere? Quanto dolore hai sopportato, bambino mio, figlio adorato? Se avessi potuto, il mio cuore ti avrei donato, così, senza anestesia, per te dal petto me lo sarei strappato. Anche al buon Dio una promessa ho domandato, la mia vita per la tua, e io continuo a soffrire. Io, la tua mamma, solo dolore ti ho saputo offrire. Anche in questo momento non riesco a darmi pace, mi tormento. Non riesco ad accettare che, essendo tu un bambino come gli altri, a tante cose hai dovuto rinunciare. Mentre tutti sono fuori a giocare, tu, da solo, nel tuo letto, costretto a stare. Io cerco di spiegare. Devi guarire. Ma nei tuoi occhi leggo il dolore. Anche tu vorresti giocare. Figlio, mi devi credere. Anche per me è molto difficile. Per poterti dare una piccola soddisfazione. In cambio ricevo più di un'umiliazione. Non importa, figlio mio, mi potrebbero anche uccidere. L'importanza del mio sacrificio è che tu possa ridere. Adesso sei a casa da solo. Io da questa finestra spiccherei il volo. Non so ancora se per morire o per starti sempre vicino. Poi un pensiero buono mi calma e mi dice: fermati, a casa c'è il tuo bambino. Ieri siamo andati al mare, tutto divertito, in acqua hai giocato. Che gioia vederti spensierato. Così, della tua fragile esistenza, un altro giorno è passato. Questa mattina al tuo risveglio mi hai detto che è stato bello, che al mare vuoi ritornare solo con la tua mamma, perché solo con me ti sai divertire.